eterna presenza. Non importa che non ti abbia, non importa che non ti veda. Prima ti abbracciavo, prima ti guardavo, ti cercavo tutta, ti desideravo intera. Oggi non chiedo più né alle mani né agli occhi le ultime prove. Di starmi accanto ti chiedevo prima, sì, vicino a me, sì, sì, però lì fuori, e mi accontentavo di sentire che le tue mani mi davano le tue mani, che ai miei occhi assicuravano presenza. Quello che ti chiedo adesso è di più, molto di più, che bacio o sguardo, è che tu stia più vicina a me, dentro, come il vento invisibile pur dando la sua vita alla candela, come la luce è quieta, fissa, immobile, fungendo da centro che non vacilla mai al tremulo corpo di fiamma che trema, com'è la stella presente e sicura, senza voce e senza tatto, nel cuore aperto, sereno, del lago. Quello che ti chiedo è solo che tu sia anima della mia anima, sangue del mio sangue, dentro le vene. Che tu stia in me come il cuore mio che mai vedrò, toccherò e a cui i battiti non si stancano mai di darmi la mia vita, fino a quando morirò. Come lo scheletro, il segreto profondo del mio essere, che solo mi vedrà la terra, però che in vita è quello che si incarica di sostenere il mio peso, di carne e di sogno, di gioia e di dolore, misteriosamente, senza che ci siano occhi che mai lo vedano. Quello che ti chiedo è che la corporea passeggera assenza non sia per noi dimenticanza, né fuga né mancanza, ma che sia per me ossessione totale dell'anima lontana, eterna presenza.